Mi pare come un sogno la poesia. Stesso modo di predire il futuro. Scrivere una poesia sulla tua figura, amica scomparsa agli occhi e nella mia mente, animata e viva, non è così diverso dal sognare una figura d'aria. Il sogno è tuo, anche se appaio io. È un sosio onirico, non sono io e dico solo quello che tu ricordi. Ma l'idea della cena con Montale, eppure con Pagliarani, non è male. E ora, l'ora di un calmo arrivederci. Pensami, e guarda, ce l'ha un intreccio di spogli rami, c'è in cima un bel nido. Provo ad abbracciarvi uno per uno, nella grigia sotterranea nube. Tre volte mi avvicino a voi, miei amati, miei cari amici. Larghe apro le braccia, nella fitta gravosa coltre di nebbia, e stringo fumo e vento, fino a che mi sveglio, ricordando il sogno e il vento, con le vuote al petto. Non altri che me abbraccio. Non altro rimane di quanto è stato, se non il radioso ordito di un sogno, affollato di volti, fatti d'aria.